Alessandro Bastoni sposa Camilla Bresciani mia moglie per sempre il difensore dell'Intessandro Bastoni si è sposato ieri, 31 maggio, la sua compagna Camilla Bresciani. Le foto e i video della festa di nozze e del coro durante il taglio della torta. Gaia Martino altro matrimonio in Inter.ese il matrimonio di Lautaro Martinez, Alessandro Bastoni ha anche sposato la sua compagna Camilla Bresciani. Il matrimonio ha avuto luogo ieri, ma la coppia ha annunciato l'evento solo oggi mia moglie forever scritto il calciatore, difensore di Nerazzurri, su Instagram accompagnando le immagini scattate durante la festa. Le Alessandro Bastoni e Camilla Bresciani sposi solo nelle ultime ore sono state rese pubbliche le prime foto della festa di nozze di Alessandro Bastoni e Camilla Bresciani su Instagram. La cerimonia si è svolta ieri a Cascina del Filagini, una posizione da sogno a Bergamo. Tra i baci e i sorrisi di fronte alla torta con la piccola Azzurra, la loro figlia, tra le armi, ha anche iniziato il foro internazionale che devi vincere della curva intermita anche dal calciatore. Il 10 giugno Bastoni insieme al suola squadra scenderà in campo allo stadio olimpico Ataturk di Istanbul per giocare alla finale di Champions League. Chi sono Camilla e Saverio? I bambini di Maurizio Costanzo e Flaminia Morandi che è Camilla Bresciani. La nuova moglie di Alessandro Bastoni su Camilla Bresciani non è in molte informazioni. Gridne storica Alessandro Bastoni, sarebbe appassionato di moda e avrebbe fondato un marchio abbigliamento insieme a suo marito, legge Corriere dello Sport. Il 21 gennaio ha dato alla luce la loro prima figlia, Azzurra Agnese.slta sui social network non è specificata, ma a marzo ha condiviso una una torta con i tagli e gastrite da 23 anni con la didascalia 100.000. Su Instagram è seguito da oltre 50.000 follower nel maggio 2021 con una bobina e ha espresso parole d'amore per il suo partner sposato ieri. Ti ho visto diventare ciò che non ho mai creduto possibile. Ti ho visto maturare e trasformarti in qualcosa di diverso e meglio.